Musica Niente male per il pilota cordellonese Articol numero 14 sempre Assieme a Alan e Benfari Senti tu? Ah? Ma si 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 era la terza Si era la terza 40 Destra 4 Accenno sinistro 80 Accenno destro 80 Tornante destro Si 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. 10, 5, 4, 3, 2, 1, vai, 40, bene, destra 4, accenno sinistro, 80. Al cartello accenno destro, 80, tornante destro, 150. Sinistra 3 più, 80, sinistra 3 più, 80. Sinistra 4, accenno destro, 80, sinistra 4, accenno destro, 20. Sinistra 4, 40, tornante sinistro. 20, destra 4, lunga vai, bravo, 100. Al rosso, destra 4 più, 80. Sinistra 4 più, 80. Accenno sinistro, 80. E al rosso, al rosso, sinistra 4 meno, 4 meno, 50. Destra 4 meno, 2 tempi lunga chiude poco, 2 tempi lunga chiude poco, 40. Sinistra 4, sinistra 4, sinistra 4 meno, 50. Accenno destro, 20, sinistra 3 più lunga. E subito destra 4, 40. Destra 5 e sinistra 5, 40. Destra 5, 50. Occhio, sinistra 3 chiude poco, sinistra 3 chiude poco, 50. Destra 3, 40. Destra 3 ancora, 30. Alle zebre, sinistra 3 chiude, alle zebre, sinistra 3 chiude. E alle zebre, sinistra 3 chiude ancora, 40. Occhio alla buca sulla zebra, sinistra 4 diventa 3. E subito destra 3, 50. Al cartello, destra 3 più diventa 40. Destra 3 più diventa 40. Destra 4, 40. Accenno sinistro e destra 4, 40. Alle zebre, sinistra 3 chiude. Accenno destro, 20. Alle zebre, sinistra 3 più chiude, 30. A Reyn, destra 4. Al giallo, sinistra 4, 20. Occhio a discesa, destra 3. Destra 3 in discesa, 30. Destra 3 e subito sinistra 3 più tieni lunga, 3 più tieni lunga, 10. Destra 4 meno meno, 20. Occhio, sinistra 3 gira molto lunga lunga, 40. Al cartello, destra 4 sul dosso, 20. Destra 4 lunga diventa 2 scivola, 4 lunga diventa 2 scivola, 30. Accenno sinistro diventa 2 scivola, 30. Diventa tornante sinistro, bene. Destra 3 lunga, a Reyn, sinistra 3, 50. Accenno destro e accenno sinistro, 20. Tornante destro, 50. Sinistra 5, sinistra 5 in fondo, 30. Accenno destro, 30. Destra 3, destra 3, 20. Accenno sinistro, 20. Destra 3 ancora, 20. Sinistra 3 e destra 3. Sinistra 3 e destra 3, 20. Tornante sinistro, stai a destra. Stai a destra, tornante sinistro. 20, 20. Bravo, tornante destro e tornante sinistro. Tornante destro e tornante sinistro. 20. Sinistra 3, occhio. Sinistra 3, occhio, tornante destro. Occhio, tornante destro. Tornante destro, 20. Bene, Luca. Destra 4, destra 4, 30. Destra 5, stop. Bravo, Luca. 4 e 11. Bravo, Luca. Bravo, Luca. 13, 13 ero sposto.